Ron Carter, monumento vivente della storia del jazz, annuncia la sua presenza al Sicilia Jazz Festival, l'unico che esista al mondo interamente dedicato alle produzioni orchestrali, che vedrà protagonista l'orchestra jazz siciliana The Brass Group e che per la quarta edizione avrà in cartellone la presenza di stelle internazionali e Grammy Awards. Dal 23 giugno al 7 luglio, per il quarto anno consecutivo, dopo i grandi numeri delle precedenti edizioni, saranno realizzati diversi concerti, di cui otto produzioni con la Big Band in scena in alcuni siti del centro storico tra i più affascinanti di Palermo e al Teatro di Verdura. Prime assolute di produzioni inedite appositamente commissionate, tanti concerti esclusivi con solisti di fama internazionale e le eccellenze dei conservatori siciliani, costituite da altre Big Band e da tanti giovani musicisti. Si susseguiranno così spettacoli tra big musicisti, non soltanto siciliani, ma estri e giovani talenti dei conservatori della nostra isola. Il festival, promosso dalla regione siciliana Assessorato al Turismo, Sport e Spettacolo, la cui consulenza artistica e tecnica è stata affidata alla Fondazione The Brass Group, aprirà i battenti nel mese di giugno, ma sono già online le prevendite della biglietteria. L'iniziativa è frutto della collaborazione tra l'Assessorato, appunto, il Comune di Palermo, l'Università degli Studi di Palermo, la Fondazione Orchestra Jazz Siciliana The Brass Group e i conservatori di musica del territorio. Nel cartellone scorrono così grandi nomi nel mondo artistico internazionale che si esibiranno tutti con l'orchestra jazz siciliana, come Arturo Sandoval, che inaugura il festival il 23 giugno al Teatro di Verdure, ed ancora Ron Carter il 25 giugno, Philip Lassiter il 27, Arise il 29 giugno, Noemi il 1 luglio, Corey Henry il 3 luglio, Veronica Swift il 5, i Take 6 con ben 10 Grammy Awards, chiudono il Sicilia Jazz Festival 24 il 7 luglio. Grazie a tutti.